Eccoci qua, torniamo con Roby Seins, guardiamo questo The Boy, credo che si chiama The Boy Ehm, non so, probabilmente è un po' un biopic su Samantha Fox, immagino Andiamo a vedere un po' che cos'è questa roba Eagle Picture, oh, una casa un po' poteriera la casa Una turbo, tata, son tuo Dio, un tono se topa la tata Ma il bambino di The Maddo, ma cos'è quella faccina di vedere? Riccate, che scatta già l'intorto, cazzagli un limone subito lì, oh, su due piedi Sera Che sto ridi? Vuittano che sto ridi da una slapa ceramicata lì, il nano Chi sei fuori, che sto ridi? Vuittano se ascolta la musica del bambotto Un sacco di regole Preoccupatissimi Vuittano se la vedo male Non coprire mai il suo volto Vuittano se sei inquietante Profesa, ma mi metti ansia Che sto fai? Vabbè, ragazzi, siete il classico L'imbecillità degli horror, santo di Dio Senza la quale non ci sarebbero gli horror, appunto Oh, il bambotto ride, vuittano già Brunch Tutto ok? Ho bisogno che qualcun altro veda questa cosa Di che parli? Se lo lasci da solo Si farà sentire E dove sta il trucco? Non è un trucco Raccontami del vero Brahms Fu una vicenda molto strana Una bambina veniva sempre a giocare con lui in questa casa Un giorno la trovarono morta Che cazzo? C'è brividi? C'è brividi? La casa era insieme Oh, bruttano Brass non riuscì a uscire E bruciò vivo Brass non riuscì a uscire Brass non riuscì a uscire E bruciò vivo C'è qualcuno? Brass non riuscì a uscire vivo Il laneratolo plasticoso è bruciato vivo Brass non riuscì a uscire Brass non riuscì a uscire Cazzo è super mega pinocchio Cazzo! Pinocchio satana! Sei buona con lui, vero cara? Ma il cino di merda! Oddio, che cazzo è sto buio? Quello d'aiuto! Che cazzo è sto buio? Che cazzo è sto buio? Oh! Puttana! Ah! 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 Cazzo bello pappa e mi scappa Prima fa la pappa poi la Prrrr!